A quest'ora che si orienta al gelido risveglio Mi fanno contorno Occhi imbevuti di notte Feritoie A gelare Anime condotte Ho chiamato neve Tutto ciò che è bianco A come armatura B come bravura C come canalia Che come ferro in quest'ora È un abbandono necessario Ad un lucido invitante profanare Grazie a tutti